Ah maestro Riccardo Zara, oggi ti vuoi fare un bellissimo omaggio, è tutto per te e per tutta la tua famiglia. Oh Lady Lady Oska tutti fanno festa quando fassi tu, Oh Lady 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 Oska come moschettiere e battזה sei tu, Oh Lady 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 Oska le grande m果 Vocês ti videnono perché, Oh Lady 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 Oska anche nel duello che eleganza c'è? Oh Lady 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 ... Sasuke, Sasuke, guerriero nobile, difendi con furore, l'amico debole, nessuno ti può vincere, perché tu sei in cintura nera, cara a te. Sasuke, Sasuke, con tuo kimono sei così feroce, ma il fondo buono a sconfiggere tiranno, tu saprai, oh nobile guerriero samurai. Sasuke, Sasuke, nel vento la tua voce, riporterai la pace su, nobile guerriero samurai. La nell'Himalaya, nella fredda e notte buia, misteriosi ritti di sacralità, Siogono le nevi, si radunano gli atti chiavi, l'inferno, l'in sacrificio si farà. Dopo lo lungo si alzerà, chi dovrà regnare sull'umanità. Deviman, grande uomo diavolo, deviman, principe del brivido, dominare l'uomo un po' con la malvagità, Deviman sarà l'inferno in questo mondo, deviman, grande uomo diavolo, deviman. Va all'inferno libero, trasformarsi poi la tua malvagità con l'amore. Solitario nelle notti va, se lo incontri, gran paura fa il suo volto alla maschera. Tigre, Tiger Man, Tigre, Tiger Man, Tigre, Tiger Man. Misteriosa la sua identità, un segreto che nessuno sa chi nasconde in quella maschera. Tigre, Tiger Man, Tigre, Tiger Man, Tigre, Tiger Man. E' l'uomo tigre che lotta contro il male, combatte solo la malvagità. Non ha paura, si batte con furore, ed ogni contro vincere lui sa. Tigre, ha tanti amici, è grande la bontà, ma con nemico non ha pietà. Tigre, Tiger Man. Yattama, Yattama, ha gran filone d'oro. Yattama, Yattama, buona guardia fa. Yattama, Yattama, difetente ma saperò, coraggiosi battagliero. Yattama, sopra grattacieli o nel deserto fa. La sua strana macchina nemico troverà. Ma il guerra di bottoni ricomincerà. Ma Yattama, cosa sarò difendere quell'oro? Loro. Kimba, il leone bianco, regno mai da tempo. Nella gran foresta nera. Kimba, come per il canto, ha fermato il tempo, più nessuno c'ha paura. Kimba, re della foresta, leone di gran casta, regna con giustizia vera. Kimba, ogni tuo ruggito, gran paura fa. Prendi lo specchio magico, fragil micologico, simbolo di bellezza e di vanità. Ma solamente l'amore lo specchio rifletterà. Occhi neri come caffè, bocca che più grande non c'è. A tre mezzi ne entrano più, cucinella se tenerà tu. Vobinda, se ti vede il cacciatore scapperà. Vobinda, vai subito. Vobinda, inseguilo. Così che non sparare gli animali imparerà. Rintinti, cocapporare arrasti, settimo squadrone van. Rintinti, guida su sentieri. Questa è la storia di piccolo giovane Ugo Che ha lasciato il paese ancora in terra d'età Per diventare un breve campione di judo E riportare giustizia e comicità Un bravo maestro segue l'elemento Nella palestra tutti lo temono già, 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 già Con mare, intepeste, attuoni e lampi La nostra avventura cominciò Mare in borrasca e forti venti Grande veliere fondò Da Megilandia, quinta dimensione blu Con tocco di magia giunta fin qua giù La maga ciapi Era una bambina Fino a poco tempo fa Che giocava con le bambole Piccola, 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 né mia piccola, né Noi cantavamo con amore e con allegria Lungo le strade della pre... Lungo le strade della celebrità Coraggio scrivi, scrivi, miste poste Scrivi, una volta tempo fa In un mondo mai che non c'è più Se fra vent'anni o fosse più Non ho, io sarò Questo era un omaggio al maestro Riccardo Zara Questo, caro maestro Riccardo Zara, è tutto per te E te lo mando con tutto il mio cuore Ne ho sentato un paio, però va bene, ti devi arrangare Per maestro Riccardo Zara, da parte di Amos Anche se il tuo compleanno è ancora molto lontano Questo è il mio regalo che ti faccio Salutami tutti i cavallieri del re Vorrei tanto sapere se stai facendo qualche nuovo CD Che cosa ci stai preparando di bello Comunque per il momento ti mando questo video Ciao